eravamo rimasti. E per la salvezza del mondo, spiegò mentre mi donava il sacco con i fogli. Tienili custoditi fino a quando non troverai la macchina che stampa i libri. E mi fece indossare una tunica che aveva cucito con le sue mani, mettendo insieme i pezzi di stoffa bianca a righe azzurre. Ti porterà fortuna, aggiunse, usando le stesse parole di quando erano venuti a chiamarmi gli stradiotti per accompagnarmi da Monpensier. In quel mese di assedio ero diventato ancora più vecchio e nei pochi istanti di silenzio in cui ci guardammo, prima di dirci addio, immaginai la mia avventura in cerca di questa macchina. Non pensai nient'altro e guardai un'ultima volta negli occhi mio padre. Tornava a essere l'anima spersa che era stata arrivando da Trebisonda, ma era finalmente libero dalla profezia di Barba Ierat, finalmente sicuro di non essersi sbagliato e con un unico desiderio ancora da compiere, cercare Maria di Fattà, raccontare di me e del mio viaggio. Qui non c'è che morte, disse, va via, e mi diede anche il bastone di ciliegio che era appartenuto a nonno Sciuli. Gli incontri sotto il mandorlo dell'eterna fioritura non terminavano mai senza che Fra Antonio si facesse accompagnare su una collina a occidente di Attella. La collina di Vittalba, da dove si vedeva un pezzo di valle. Lassù tirava sempre un refolo d'aria, buono a cullare il sano dei sambuchi che crescevano vicino all'acqua. Fra Antonio progettava di costruirci una cappella dove i mercanti o i pellegrini potessero fermarsi a pregare. Aveva cominciato a trascinare pietre dal fiume, poi si era ammalato di malaria e dopo la sua morte mio padre aveva preferito che tutto rimanesse com'era, nient'altro che un rudere, a dimostrazione che le opere degli uomini sono polvere dinanzi all'Onnipotente. Potevo avere 5 o 6 anni quando mio padre aveva fermato il carretto in cima alla collina e mi aveva fatto stendere a terra sotto la pianta di fico che Fra Antonio aveva accarezzato staccandosi da terra mentre celebrava messa. Quassù è avvenuto il primo miracolo, aveva detto. Fate accarezzare anche tu dalle foglie. Era inverno, brillavano le stelle e c'era apparsa una scia di gru che da oriente volava verso occidente, disposta in aria come la punta di una freccia. Qui siamo a Vittalba, aveva detto mio padre, e si era messo ad ascoltare il vento. La senti anche tu la voce di Barba Ierat? Forse la sentivo, ma ero troppo piccolo per ricordarmene, e ancora oggi, dopo questi anni, non riesco a capacitarmi per chissà quale sconosciuto sentiero il nome di Vittalba fosse arrivato sulla bocca di mio padre, mentre mi abbracciava per congedarmi, però ho sempre creduto che fosse il luogo dove Frère Antoine aveva scelto di essere sepolto. Non era ancora giorno quando mi separai da lui per tornare da Montpensier e le ore mancanti alla partenza volarono dietro ai falegnami che inchiodavano 2 baldacchini sui carretti trainati dai buoi, uno per Ferrandino, l'altro per Montpensier, entrambi fiacchi da non potersi reggere in groppa alle cavalcature.
Appena sorse il sole, la fila dei francesi si mise in cammino verso le gole della Civita, rifacendo al contrario il tragitto che avevano percorso un mese prima, quando marciavano sicuri dalla vittoria. Si muovevano a fatica dietro Gonzaga, stanchi di trascinare bombarde. Ancor più dietro il carro con le bagasse e pirote. Infine i baldacchini di Montpensier e di Ferrandino. Gonzaga li aveva sistemati in coda al corteo, a distanza della retroguardia, per evitare che il dondolio delle spade togliesse il sonno ai sovrani. A distinguerli uno dall'altro, oltre al colore delle insegne, pendeva un ramo del mandorlo fiorito che mi ero ricordato di tagliare. Intorno agli ultimi carretti si trascinavano segretari, ambasciatori, diplomatici. Portavano le insegne con i giri di Francia, i leoni di Venezia, i serpenti di Milano, ma procedevano a piedi perché i cavalli erano stati macellati. Alla fine del corteo, in mezzo ad almeno 10 serve, avanzava la moglie di Ferrandino, abbigliata di un abbroccato rosso che la copriva fino ai piedi. Gaston de Foix non si fece sfuggire l'occasione per ritrarla come un'odalisca in mezzo alla corte, un fiore di melograno ancora senza frutto. A me parve di riconoscere in lei la ragazza incontrata la notte dentro la boscaglia, durante la festa aragonese, e lasciai a tale nell'incanto dei suoi passi leggeri, quasi una danza in onore di quel luogo che aveva dato la vittoria alla stirpe di suo marito, ma gli aveva rubato la salute. La danza durò fino alla discesa dove scorreva il fiume. Dopodiché la strada cominciava a salire e la regina saltò a bordo del carretto che le era stato assegnato. Si infilò sotto un baldacchino coperto da un mantello azzurro e lasciò alla nostra vista i piedi sottili e sporchi. Mi voltai un'ultima volta proprio dove il tratturo abbandonava il Bradano per infilarsi nelle gole della Civita. Salivano i pennacchi di fumo dai tetti di attella e le mura di cinta erano danneggiate. Nulla ormai si era conservato, come un mese prima, quando il grano dei campi era stato mietuto e non raccolto. La guerra arrivata con i fanti di Montpensier aveva divorato edifici e persone, imbrattato di sangue persino i desideri degli uomini. E mi rassegnai ad affrontare il viaggio pensando alla solitudine del mondo che restava dietro le mie spalle. Come un grumo di parole da consegnare alla purezza del fuoco.